Ciao Phil, io sono Simona, Simona Zuccarato. Sono qua per dirti che sei grande da sempre, sei il mio passato, presente e futuro. Anche questa volta sono presente al tuo concerto all'Arena di Verona il 22 di settembre e sarà un passo da te, ma veramente è un passo. Beh, che dire, in bocca al lupo. Ciao Phil, un bacione dalla Simo. Ciao! Ciao!